Il Veneto è in soccorso di Giovannotti per il ripristino delle spiagge dopo il passaggio dei suoi beach party. Veneto Agricoltura, contattata per intervenire in particolare sulle coste del Tirreno. Come Veneto Agricoltura voi siete stati contattati dagli organizzatori dei Giove Beach Party perché? Per la fornitura di un certo numero di piantine di questi ambienti litoranei che serve per il ripristino di habitat nei luoghi che sono stati interessati, in questo caso specifico nel litorale tirrenico, dai lavori di preparazione di quegli eventi. E il Veneto risponderà fornendo delle piantine come queste che lungo tutto il nostro litorale mantengono con le loro radici le dune, prima protezione contro le mareggiate. Questa esperienza qui l'abbiamo portata avanti nel corso del progetto Life Redune, capitanato dall'Università di Venezia Ca' Foscari, in cui noi eravamo partner. Il Life Redune si è concluso da pochissimo e ha comportato la messa a dimora di 150.000 piante che noi abbiamo prodotto lungo tutto questo litorale, quindi da Punta Sabbioni fino a Punta Tagliamento. Un'esperienza pubblicata che ha richiamato subito l'interesse dello staff di Giovannotti nel mirino degli ambientalisti per aver stravolto le spiagge a seguito dei beach party. Loro hanno chiesto a noi alcune piante e che quelle piante svolgono queste funzioni. Ma non saranno piante venete per rispettare ogni singolo ambiente che sarà ripristinato. Ci siamo fatti spedire da loro i semi di piante che poi come specie le abbiamo anche noi qui, ma noi volevamo essere sicuri di avere la provenienza locale di là, perché il nostro tema, la nostra missione istitutiva è proprio di tutelare la provenienza delle piante, quale che sia.